PEGI 7 Sono felice che tu sia in questa battaglia, Thor. Andiamo. Disgustoso mortale. Scelto la formica sbagliata. Prova a prendere le misure. Forse è una trappola, ma dobbiamo andare. Senti la collera di un re. Io sono Groot. Wow, amico! Forse l'atmosfera di questo pianeta sdolcinato ti ha fatto qualcosa. Ma qualunque cosa tu abbia detto non ha davvero senso. Altri personaggi e contenuti venduti separatamente. è e card. Glorifiansi. Grazie.